Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi analizziamo l'EP d'esordio di una band perugina ancora alla ricerca di sé, ma promettente e interessante, col suo mix di stoner, hard, alternative rock e molto altro. Una strada ancora da trovare, ma tanta voglia di fare e di sperimentare. Se volessimo usare una frase secca, sarebbe questa la più adatta a descrivere i perugini e il Villum, almeno a giudicare da Mondo Liquido. Primo EP della loro breve carriera, dopo una manciata di singoli, non tutti presenti nel debutto, è uscito lo scorso 28 novembre. Al suo interno la band Umbra mostra sia un po' di immaturità e di mancanza di direzione, sia idee valide e bravura. Di solito in queste prime fasi delle nostre video recensioni descriviamo il genere del gruppo, ma nel caso degli El Villum è un po' complicato. La loro natura acerba è evidente proprio da qui. I 5 brani dell'EP hanno ognuno un'anima propria, come se la band stesse cercando di esplorare in molte direzioni diverse. Il suono a cui i perugini fanno più riferimento è a metà tra stoner e hard rock, inteso a volte in maniera più moderna, a volte spingendosi indietro agli anni 70. Succede per esempio nella title track con influssi blues e dai Black Sabbath più leggeri. Spesso inoltre, in Mondo Liquido, questa base si unisce a influssi svariati. Per esempio Corri è un brano veloce di influenza alternative e punk rock, alla maniera di certi pezzi dei Caius. Fuori dalla realtà invece più pesante e cupa, con venature non solo dal rock alternativo ma anche dal suo corrispettivo metal, con una oscurità inedita nel resto della scaletta. Non parliamo poi del fatto che sui 5 brani dell'EP 2 sono considerabili dei lenti. Lo è in particolare la ballata di Joe, brano dolce e profondo che per scelta di parole e melodie ha un gusto da cantautorato italiano. Nuovi Orizzonti invece ha al proprio interno di tutto, momenti che tornano allo stoner e all'alternative, ma anche frazioni tranquille dagli influssi post-rock e una struttura molto orientata al progressive. In generale, Mondo Liquido è abbastanza disomogeneo, almeno sul versante stilistico, mentre su quello lirico si può considerare una sorta di concept basato sul rapporto tra il singolo e società. Disomogeneità che rappresenta il limite principale degli El Villum. Per fortuna è un difetto controbilanciato da tanti buoni dettagli e idee. Per esempio brilla la performance al microfono di Roberto Stacchiotti, abbastanza versatile per adattarsi bene sia alle tracce più grintose che a quelle più calme. Canta in italiano, parole scelte in maniera oculata, seppur gli umbri siano abbastanza capaci anche nella creazione di ritmiche incisive nei brani più intensi e di melodie apprezzabili lungo tutto Mondo Liquido. In definitiva, con questo esordio gli El Villum si dimostrano alla ricerca di una direzione, ma al tempo stesso rivelano una bravura e una personalità non scontate al debutto. Lo dimostra se non altro il fatto che, pur non facendo gridare al miracolo, le canzoni di Mondo Liquido sono tutte valide, specie fuori dalla realtà e nuovi orizzonti, ma anche Corri, il punto più basso della scaletta, risulta divertente e buona. Parliamo insomma di un esordio promettente per il futuro, anche considerando la giovanissima età che i perugini sembrano avere dalle foto promozionali. Ci sarà da lavorare per trovare una strada più unitaria, focalizzata, organica, ma i presupposti piazzati nell'EP lasciano sperare molto bene. Se ci sarà data la possibilità, seguiremo la carriera del gruppo umbro con molto interesse. Voto di Heavy Metal Heaven 70 sul massimo di 80 per gli EP. Per oggi chiudiamo qui. Se ti è piaciuta questa recensione puoi metterle like, condividerla e commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e ad attivare la campanella delle notifiche per non perderti nemmeno uno dei contenuti pubblicati ogni pochi giorni. Infine puoi seguirci anche su Facebook, Instagram e Pinterest. Come al solito trovi i nostri link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!